Le parti del giorno di Licia Robelli Il cielo scuro scuro lentamente si imbianca, si spengono le stelle, ecco l'alba che s'avanza. Il cielo sempre più chiaro, di rosa si colora, si svegliano gli uccelli, sta arrivando l'aurora. Il cielo fiammeggiante, a raggi d'oro fino, il sol splendente appare, ecco il fresco mattino. Dal cielo il sol diffonde luce e calore intorno, tutto ha riflessi d'oro, è il caldo mezzogiorno. Il sol vuole dormire, sparisce laggiù in fondo, quanti colori ha il cielo, è bello anche il tramonto. Fioriscono le stelle nel cielo che scurisce, cala la notte buia, così il giorno finisce. Il cielo è un'unico, un'unico. Il cielo è un'unico. Il cielo è un'unico. Il cielo è un'unico. Grazie a tutti.